Ragazzi, state guardando il bellissimo oro di Brescia, anche la seconda mash, con due misere carpe, l'argento, di cui dicasi il terzo lombardo, tenta il suicidio buttandosi nel laghetto. No Roccia, non ucciderti, stai con noi. Due perse, due depressi, orco Dio. Vediamo il bronzo con una carpa, la Bacamei Francescu, l'oro, lombardo, io qua. Due manche, tutti e due nel culo. Ma ne vedrete delle belle questa sera su YouTube. Ci vediamo ragazzi, oro! Guarda al depresso, al depresso!